pensa a me. Quello che sto facendo. Entriamo in scena. Oh, visite! Il mio grande amico Zago e la sua affascinante metà. Che se siamo venuti a vendere. Stavolta compro. Complimenti. Ben preparata. Ottima battuta d'apertura. Però far favore a papà. Levami quel cazzo di cannone dalla faccia. Dimmi quello che vuoi e poi vattene a fanculo che c'ho altro da fare. Zago! Volete vivere in eterno?